che noi stiamo svolgendo per cercare di mantenere viva l'associazione anche in questo periodo di lockdown, è uno degli incontri di informazione che cerchiamo di mantenere con cadenza mensile. Detto ciò, ridò la parola a Marina per non perdere tempo. Grazie naturalmente a tutti gli ospiti e a tutti i relatori. Benissimo, grazie Fabrizio. Ecco, il tema dei biodistretti secondo me è cruciale perché sia dal punto di vista europeo che italiano le indicazioni sembrano andare verso un futuro, verso questo futuro, verso il futuro dei biodistretti. Appunto l'Europa sia con il Green Deal, poi le strategie biodiversità 2030 più che Farm to Fork e anche con la stessa PAC appunto prevedono l'aumento della superficie agricola ad agricoltura biologica. 2 giorni fa la stessa Commissione Agricoltura al Senato ha approvato finalmente la legge sui prodotti biologici, poi magari spiegherete meglio anche questo, se effettivamente sono tutte luci e non ci sono ombre, riconoscendo anche poi i distretti, biodistretti, dando un riconoscimento e anche sul marchio, un marchio bioitaliano dei prodotti agricoli. Poi ecco, noi siamo effettivamente molto sensibili al bio già in Italia, per dire, siamo la superficie agricola di circa il 15,6% rispetto all'8% quella all'interno della SAU rispetto all'8% della media europea. Dunque comunque siamo anche primi in Italia come numero di operatori nel bio, sono 80.000 mi pare, 80.000 imprese. Dunque credo che l'Italia sia portata al bio naturalmente e però ecco, io volevo capire meglio come funzionano i biodistretti, perché io vivo ai piedi di un biodistretto che è quello dei Colli Euganei e mi sono sempre chiesta come mai Abano Terme non potesse rientrare in questo biodistretto, perché comunque la vedo come una cittadina così sostenibile. Anche la geotermia, per esempio, potrebbe essere uno, anche se non è praticata da tutti, ma dagli alberghi, potrebbe essere un elemento a favore, no, di un biodistretto. E dunque credo che meriti l'argomento ad essere affrontato e approfondito e per questo ho chiesto a 5 addetti ai lavori, che adesso vado a presentare, e poi dopo specificatamente ciascuno farà un proprio intervento, che chiedo appunto al di là del massimo un quarto d'ora, per poi lasciare spazio anche alle domande eventuali che ci saranno. E, oltre a questi 5 che andrò a presentare, dovrebbe esserci, se non è ancora collegato, ma ci sarà nel frattempo, Marco Abordi, che ha saputo di questo incontro. Lui è il coordinatore tecnico e scientifico di un biodistretto della Valtellina e sta portando avanti un progetto interregionale con la Svizzera e trovavo anche interessante avere questa sua appunto, partecipazione. Allora, i nostri relatori questa sera sono Alessandro Triantafillidis, spero di aver pronunciato bene il cognome, che è responsabile della rete biodistretti AIAB, che è l'Associazione Italiana Agricoltura Biologica. È un'associazione fondata nel 1988 a Torino e comprende produttori, tecnici e cittadini consumatori. Appunto Alessandro è responsabile della rete biodistretti, oltre ad essere anche presidente AIAB Liguria, mentre l'associazione confederale è presieduta da Antonio Corbari. Dico questo perché avevo fatto un piccolo errore nel programma iniziale. Poi è con noi Antonino Modaffari, che è vicepresidente AIAB Calabria e responsabile ricerca e sviluppo, nonché referente per i biodistretti, università ed enti di ricerca. Sandra Furlan, che ho saputo mia compaesana, referente dei biodistretti del Veneto. Renato Maggiolo, che è un esperto di produzioni agroalimentari, fondatore del Profumo della Freschezza di Lusia. Alba Pietromarchi, ricercatrice esperta di filiera agroalimentare biologica della FIRAB, che è Fondazione Italiana per la Ricerca in Agricoltura Biologica e Biodinamica. Bene, ho fatto le presentazioni ufficiali, adesso chiedo ad Alessandro. Ho visto che appunto nell'associazione sono presenti 22 già biodistretti in Italia, però chiedevo di spiegare meglio esattamente cosa si intende per biodistretto, quali sono quelli ufficiali, perché credo ce ne siano anche di più operativi.
e dunque è meglio capire bene di che cosa si tratta. Poi appunto di come sono stati concepiti, la loro diffusione e anche quali sono le prospettive future. Ok, A te la grazie. parola, Alessandro. Grazie, grazie Marina. Una buonasera a tutti e un ringraziamento per l'invito. Allora, molto, molto piacere. Condivido lo schermo. E ditemi se è condiviso. Datemi un No, cenno. al momento non mi pare. Perché infatti vedo... Ecco, volevo anche ricordare che registriamo questo incontro webinar sia su Facebook in diretta e poi inseriremo nel nostro sito che è argav.wordpress.com più avanti, grazie appunto sempre alla regia di Mauro. Metteremo anche il video proprio nel nostro sito. Ecco, volevo ricordare e approfittare di questi piccoli preziosi minuti. Eccoci qua. Vede? Perfetto. Ok. Adesso... Eccoci. Eccoci, vedete? Sì, sì. Ok, perfetto. Allora, torno a ringraziare. Tra le altre cose, oltre che essere presidente della rete AIA dei biodistretti, sono anche presidente da 6 anni del biodistretto della Val di Vara in Liguria. Ah. È stato uno dei, diciamo, dei biodistretti unico ligure che ha una particolarità che magari descriverò dopo. Allora, innanzitutto, che cos'è un biodistretto? Qui avete la definizione che abbiamo dato tempo fa come AIAB. A me piace definirlo in maniera estremamente semplice come un patto fra mondo produttivo, in questo caso aziende agricole e biologiche, società civile e amministrazioni, per gestire il territorio ovviamente in maniera sostenibile, mettendo l'agricoltura biologica come un po' come locomotiva di sviluppo del territorio. E questo lo è stato ad esempio nel caso della Val di Vara, un territorio che ha il 60% di SAU, che sarebbero gli ettari coltivati che sono certificati biologici, e di tantissimi altri biodistretti. Quindi il biologico come motore di sviluppo, ma che si porta all'interno di questo patto per lo sviluppo del territorio anche le amministrazioni, che hanno un ruolo, come vedremo dopo, decisamente importante, perché solo mettendo insieme quelle che sono le figure che possono realmente gestire il territorio, che sono le amministrazioni, che ovviamente dal punto di vista amministrativo hanno il loro ruolo di governance territoriale, e agricoltori, cooperative, eccetera, che lavorano la terra, che ovviamente hanno anche la gestione proprio terrena, nel vero senso della parola, del territorio. E AIAB sviluppò già all'inizio degli anni 2000 l'idea di ragionare non solo nella conversione della singola azienda agricola al biologico. All'epoca ovviamente il biologico era decentemente sviluppato, ma non quanto ora. Adesso abbiamo una fetta di mercato decisamente più importante e uno sviluppo e una conoscenza della società civile decisamente più diffusa. All'epoca comunque, nel 2004, si era iniziato a ragionare sulla conversione di territori interi al biologico, quindi il concetto che proprio si chiama biodistretti. Siamo nel 2004, nascono i primi biodistretti, Cilento, in Calabria, il Grecanico, poi Antonino ce ne parlerà, poi seguirà il Lazio con via Armerina e Forre. 2012-13 segue la Liguria. Inizialmente il concetto non sembra, diciamo, fare breccia tantissimo. L'idea della conversione territoriale voleva anche far sì che, essendoci più attori che lavoravano nel biologico, si rafforzassero le filiere e quindi si rafforzasse quelle che erano le economie di scala, ma anche un po' l'impatto sul territorio, quindi l'ecologia di scala. Ovviamente più aziende c'erano, più facile era anche avere un territorio che garantiva una certa salubrità anche per la popolazione residente. E dopo diciamo, il primo decennio degli anni 2000 che il tema inizia a crescere, a interessare di più i territori, fino ad arrivare nel 2014-15, che forse è il vero e proprio boom, dove il biodistretto diventa
chiamiamolo, insomma, un argomento abbastanza di moda, insomma, e l'idea inizia a piacere veramente tanto. E da lì nascono ovviamente moltissimi biodistretti. In Italia ce ne sono decisamente tanti, bisogna anche dire che tra tutti i biodistretti che nascono ci sono anche molti che poi vedremo, diciamo, sono molto agli inizi, non si sono ancora decentemente strutturati, però abbiamo già nella nostra storia una decina, una quindicina di biodistretti che iniziano ad avere da 10 a 5 anni di esperienza e si inizia già, insomma, a poter raccontare parecchio dei biodistretti. Il perché di creare un biodistretto? Essenzialmente è mettere l'agricoltura al centro dello sviluppo dei territori, questo è un argomento sicuramente principale, e, spingere per un'economia sostenibile, ma anche di tutto l'indotto, di tutte anche le attività collaterali all'attività agricola di un territorio, quindi dall'artigianato al turismo, e anche per raggiungere il benessere della collettività. Ecco perché diventa allora in questo, diciamo, contesto importante che le amministrazioni siano protagoniste, ma che siano protagoniste anche le associazioni della società civile. Come si può costituire un bidistretto? Perlomeno come AIAB, che insomma ci arroghiamo sicuramente il merito di aver coniato il termine, che è un termine che abbiamo anche registrato insieme al nostro marchio, ma è anche un po' il concetto che volevamo fosse presente nei biodistretti che si riconoscono nelle nostre linee guida. Ed è soprattutto quello di lavorare dal basso, quindi avere un approccio con le amministrazioni, con gli agricoltori, con la società civile, che cerca di coinvolgere tutte le componenti del territorio e senza la necessità di correre. Talvolta definire il biodistretto ancora prima di aver fatto il percorso giusto può provocare il fatto di aver creato semplicemente un nome, una scatola vuota, per far sì, nella nostra esperienza, che quella scatola sia piena, che abbia delle ambizioni e che porti a raggiungere degli obiettivi. Abbiamo visto che ci vuole un processo giusto, un processo corretto, che tenda fin dall'inizio, prima ancora di costituire il biodistretto, a creare sinergie fra le varie realtà che sono diverse, a dialogare con gli agricoltori. Nella nostra idea, nella nostra visione, gli agricoltori riuniti in cooperative, associazioni o in gruppi dati dalle filiere, eccetera, devono avere un protagonismo, perché alla fine sarà con il protagonismo degli agricoltori e delle amministrazioni insieme che si riusciranno a ottenere determinati risultati. Quindi il suggerimento è costituire un comitato di promotore del biodistretto, che lavora, fa riunioni sul territorio, coinvolge le varie anime che possono essere interessate, definisce un programma di sviluppo, un programma di sviluppo triennale, lo statuto, dopodiché, quando c'è le condizioni adatte, nasce il biodistretto. La maggior parte dei biodistretti, l'atto costitutivo, si formalizzano come enti del terzo settore, quindi sono associazioni non a scopo di lucro. I requisiti che ha definito AIAB, visto che i biodistretti non sono attualmente normati, se non a livello di poche regioni. Poche regioni hanno definito, magari vediamo, c'è una, eccolo qua, questo è lo specchietto, manca anche la regione Sardegna, di cui vi stavamo parlando poco fa. Liguria, Toscana, Lazio e Sardegna sono regioni che hanno legiferato a livello regionale le proprie leggi per il riconoscimento dei biodistretti, quindi definendo dei criteri di riconoscimento. In tutte le altre zone d'Italia i biodistretti che nascono su iniziative private, come quelle di AIAB. 2 giorni fa la Commissione Agricoltura del Senato ha finalmente licenziato all'unanimità, quindi ha votato all'unanimità, la nuova legge del biologico che praticamente definisce quelli che saranno, come definirà i biodistretti, li riconosce, gli dà un ruolo. È una legge in cui siamo stati interpellati, devo dire, nel testo non è assolutamente malvagia al momento. La legge però non definisce ancora in maniera molto chiara quelli che saranno i criteri di definizione di un biodistretto, che è la cosa più importante, cioè che cos'è un biodistretto in termini
anche numerici, ma anche un po' di strutture e di organizzazione che deve avere. Esempio, la Liguria biologica ha dei criteri estremamente stringenti, infatti in Liguria c'è un solo biodistretto e più di quelli, secondo me, non riuscirà a esserci. La Toscana ha anche degli elementi molto stringenti, forse troppo. Bisognerà poi vedere col Ministero che questi criteri siano ovviamente abbordabili. Ma torniamo al discorso IAB. I nostri requisiti sono molto semplici, sono 7, anche se qui ne ho definiti 5, ma sono 7, ne ho messi 7. E allora, innanzitutto il processo partecipativo. Su questo non stresseremo mai abbastanza, ma cerchiamo di farci capire che è forse il criterio che dà più garanzie di successo duraturo per la creazione di un biodistretto, che ha delle ambizioni alte. Il biodistretto anche a livello di comunicazione, soprattutto inizialmente, alza le aspettative sia dei produttori sia della società civile. Le alza veramente molto. Se poi il biodistretto in sé non è in grado poi nel giro anche breve, di dare qualche segnale, ovviamente poi può portare a far sgonfiare un po' tutto il lavoro che viene fatto attorno al distretto. Un secondo criterio è la preponderanza dei produttori biologici tra gli operatori bio, quindi ovviamente ci deve essere una buona presenza di produzione bio, ma ci deve essere produzione primaria, cioè ci devono essere i produttori. L'area del distretto deve essere continua e coprire almeno il territorio di 2 comuni, quindi il biodistretto monocomunale ha poco senso, e deve esserci un minimo di significatività del settore biologico. E per questo abbiamo inteso semplicemente che ci sia inizialmente o nel giro di 3 anni dalla creazione del biodistretto una percentuale superiore alla media regionale o nazionale. Inoltre, la guida del biodistretto deve essere garantita al settore privato e poi ovviamente ci deve essere una qualità ambientale tale da non deprimere quello che è la scelta di fare agricoltura biologica, quindi che non ci siano elementi estremamente impattanti, industrie estremamente impattanti sul territorio e poi ovviamente aderire alla nostra rete. Questo è il logo registrato, il termine registrato della rete IAB e attualmente questi sono i biodistretti, ma per questioni di tempo non passerò a leggerli tutti, con l'anno di nascita, di istituzione dei biodistretti che fanno parte della rete attualmente. Ce ne sono altri 8 che sono in itinere e di questi però vediamo che dal 2009 al 2013 eccetera abbiamo anche un diverso distretti che hanno diversi anni di esperienza sulle spalle. Interessante, penso, per chi non conosce bene e non è molto addentro al discorso dei bidistretti, capire chi fa partire la scintilla, insomma, chi accende il fuoco inizialmente. E questo è uno degli elementi interessanti delle varie realtà, perché non è sempre lo stesso gruppo di interesse che lo fa. Quindi ci sono biodistretti dove gli agricoltori sono nati proprio per la spinta degli agricoltori. Un esempio è il biodistretto della Val di Vara, che io rappresento, dove ci sono 100 agricoltori biologici e 2 cooperative ed è un biodistretto quasi totalmente agricolo, amministrazioni e agricoltori. Stessa cosa nel Chianti, il biodistretto del Chianti, che è un'altra splendida realtà, che è arrivato nei 9 comuni che costituiscono il territorio del Chianti classico ad avere oltre il 30% di superficie agricola coltivata certificata biologica, che è in una zona così vocata è un valore estremamente interessante, o come pure San Gimignano. In altre situazioni magari la spinta iniziale è stata data dalle amministrazioni stesse, questo può essere stato il Parco del Cilento, la via Armerine Forre, la Val di Gresta, dove la provincia di Trento è stata protagonista soprattutto nella creazione, ma poi il biodistretto è andato avanti grazie soprattutto alla cooperativa orticola locale. O altri biodistretti che hanno invece visto la società civile essere protagonista
della scintilla iniziale e attorno al lavoro della società civile poi si sono aggregati i comuni e gli agricoltori. Questo può essere un caso del Grecanico, anche se è meglio l'Antonino che mi seguirà lo racconterà sicuramente meglio. Sicuramente il biodistretto di Montalbano, la Val Camonica in provincia di Brescia e il biodistretto sociale di Bergamo, interessantissimo perché è un biodistretto formato e gestito soprattutto da aziende agricole, cooperative agricole e sociali che fanno agricoltura sociale. La governance dei biodistretti, questo è un lavoro che adesso non mi dilungo certamente in questa sede ad affrontare, però era interessante perché abbiamo visitato e studiato 6 biodistretti, quelli un po' più, che hanno più storia, più organizzazione, per capire quali erano, diciamo, come era strutturata la governance dei biodistretti. E sono tutti enti del terzo settore, quindi associazioni non a scopo di lucro, e abbiamo visto che un po' quello che noi auspicavamo è assolutamente rispettato. Quindi tra le diverse categorie che compongono un consiglio di amministrazione del biodistretto, il 60% rappresenta il mondo produttivo, che era quello che pensavamo fosse un ruolo veramente fondamentale della base produttiva. Il ruolo degli enti pubblici è ovviamente ugualmente importante, perché essenzialmente abbiamo all'interno dei biodistretti, a parte i parchi nazionali, al Cilento c'è la Sila, si sta ragionando in un parco, in un biodistretto anche nella Murgia, in Puglia. Ci sono i biodistretti regionali con le Ugani, eccetera, però prevalentemente l'ente amministrativo che partecipa è il comune. E che cosa può fare il comune per dare, diciamo, una spinta allo sviluppo del biologico e anche i risultati per la società civile, quindi per la popolazione di quel territorio? Minimo sindacale, sicuramente, le mense biologiche. Lo sviluppo del biologico anche cercando di garantire, facilitare l'accesso alla terra. Nel nostro biodistretto un comune ha messo a bando 600 ettari di pascolo di una frazione, dei beni frazionali. Abbiamo chiesto e ottenuto di avere priorità per i giovani e per le aziende biologiche. Tutti questi 600 ettari sono andati poi ad aziende biologiche, ad esempio. Bandire l'uso della plastica nelle manifestazioni pubbliche, anche questo è il minimo proprio sindacale. Bandire l'uso di diserbanti per le aree pubbliche e per i parchi. Questo è sicuramente decisamente interessante. Dare un sostegno anche, ad esempio, all'associazione biodistretto. In tantissime situazioni sono proprio le amministrazioni che forniscono in comodato gratuito la sede. E sostegno economico, ovviamente, per festival, fiere e altre situazioni. Non sempre le amministrazioni hanno un coinvolgimento uguale nei vari biodistretti. Ci sono biodistretti dove le amministrazioni hanno avuto un ruolo, come abbiamo visto prima, molto forte, e altre dove magari sono al traino e altre dove è un misto di attività. Però è ovviamente importante anche evitare di essere troppo dipendenti dalle amministrazioni, perché ovviamente le amministrazioni seguono dei loro iter politici, anche di scontri e diciamo, di situazioni che spesso possono minare, rallentare o spingere anche eccessivamente per questioni proprie il biodistretto. Di conseguenza è meglio slegarsi da queste situazioni. Questa è un'esperienza che dopo 10-15 anni in determinati biodistretti è assolutamente un insegnamento di cui tener conto. I colli di bottiglia. Nella riunione del lavoro che abbiamo fatto in questo progetto, intervistando i biodistretti, i vari protagonisti, sono venuti quali sono le difficoltà, diversi colli di bottiglia, ovvero quali sono le difficoltà principali che i biodistretti si trovano ad affrontare. Non li leggiamo tutti, ma comunque scarso coinvolgimento della società civile. Viene in mente, questo è un problema ad esempio del biodistretto che presiedo io. La legge nostra Ligure ci ha chiesto di fare un biodistretto esclusivamente in maniera miope, solo con agricoltori e amministrazioni. Non abbiamo la società civile nella nostra base associativa. In tutti gli altri biodistretti che non sono riconosciuti legalmente invece c'è.
In Val Camonica la certificazione delle aziende. So che parleremo dopo di certificazioni di gruppo e questo potrà essere assolutamente un grandissimo aiuto in determinate situazioni per i biodistretti. Nel distretto sociale di Bergamo il problema principale è l'organizzazione, trovare una sede, riuscire a coinvolgere in maniera continuativa l'attività dei vari soci, sia amministrazioni sia altre associazioni. Nel Grecanico magari scarse risorse finanziarie, che è un problema che viene, diciamo, condiviso da tanti, forse da quasi tutti i biodistretti. San Gimignano, anche loro, scarso coinvolgimento della cittadinanza, e Val di Gresta, mancanza di un'organizzazione centrale. Da questo viene fuori che tra i principali problemi abbiamo sicuramente quello del finanziamento, che è un problema un po' di tutto il terzo settore, diciamo, e non solo, quello dell'organizzazione, e visto che parliamo di comunicazione in maniera molto semplice, anche ho estrapolato a quella ricerca alcuni spunti per la comunicazione. Allora, una cosa che mi preme dire è che la comunicazione per i biodistretti inizialmente è quasi gratuita ed è estremamente semplice e va da sé, cioè lo sforzo da fare è abbastanza minimo, nel senso che il tema piace, il biologico è un tema che tira, il biodistretto pure, però viene data per garantito, cosa che invece non lo è. Passato il periodo di istituzione, di esaltazione, eccetera, ovviamente l'attenzione dei media cala, l'attenzione della gente cala. Di conseguenza è un tema che deve essere subito posto nel sistema organizzativo del biodistretto in maniera molto importante e ci deve essere qualcuno che si dedica alla comunicazione, perché spesso anche il volontariato non basta. Inizialmente tutto nel biodistretto viene fatto con volontariato, ma successivamente ci si deve organizzare. Molti biodistretti, ad esempio, non hanno alcuni addirittura non hanno un sito. Diffusissimo è Facebook, qualcuno con Instagram, quindi i social funzionano molto bene. L'utilizzo dell'e-commerce per la veicolazione dei prodotti, ad esempio, è ancora molto scarsa. E tutto ovviamente poi si riduce anche spesso alla mancanza di risorse, quindi alla debolezza della struttura e quindi una comunicazione insufficiente. Come sono come tempi? Ma direi che se vai verso la conclusione ti ringrazio, perché poi abbiamo anche gli altri relatori. E niente, direi che avevo preparato le slide su come un decalogo per costituire un biodistretto, però vado solo per titoli. Allora, innanzitutto un sistema adeguato di finanziamento, dare un incarico per il fundraising. Questi sono tutti, diciamo, suggerimenti pratici dati dai biodistretti esistenti, a quello studio che vi ho detto prima. Aprire una sede operativa il prima possibile per essere riconoscibili, strutturare la comunicazione, definire in maniera chiara quello che è un piano triennale di lavoro, non ci deve, cioè, bisogna strutturarsi come qualsiasi associazione o ente serio, dialogare con la regione soprattutto per usufruire, che forse è la situazione dove reperire le risorse, che è il piano di sviluppo rurale, e soprattutto ragionare sulle potenzialità di veicolare o con un marchio o comunque attraverso l'attività del biodistretto il biologico di territorio, cioè un bio a denominazione d'origine. Svolgere attività culturali in quasi tutti i biodistretti, qui ne vedete quello che facciamo noi in Val di Vara. Le attività culturali, gli eventi sono fondamentali per creare identità anche. La partnership con enti pubblici e università, perché i biodistretti, abbiamo visto nel tempo, sono anche dei luoghi ideali per sviluppare ricerca e anche processi innovativi. Io direi che termino qua. Successivamente, se avete delle domande, sarò contento. Grazie Alessandro. Beh, mediamente te ne faccio già una subito. In tempi medi di una costituzione di un biodistretto, per vostra esperienza, quali sono? Non si può dire che ci sia un tempo medio, ovviamente si può parlare di 1 o 2 anni. Ci sono anche biodistretti che sono sorti anche più velocemente. In media, secondo me, da quando si inizia a ragionare, a fare le riunioni, eccetera, possiamo considerare che 1 anno
e anche e sicuramente pochino, in un paio d'anni si riesce a eseguire bene il processo, in maniera che tutti siano coinvolti dall'inizio. Certo, è importante. E per la comunicazione forse adesso con i prossimi, so che appunto il Ministero dell'Agricoltura ha comunque anche promosso un bando per la ricerca speriamo che anche lì si possa attingere anche per la comunicazione nei biodistretti, perché effettivamente farvi conoscere... Il bando che ti riferisci forse è quello della ricerca. Sì, e dunque non esula la comunicazione è sempre... No, la comunicazione nella ricerca è fondamentale perché deve essere divulgata la ricerca, quindi, però è tutta, diciamo, divulgazione scientifica, quindi comunicazione scientifica, però c'è sicuramente. Perché effettivamente l'anima, anche poi per farvi conoscere, è molto importante. Speriamo di dare una piccola finestra già oggi. E allora invito appunto Antonino Modaffari, che è vicepresidente, ripeto, ricordo ai presenti di AIAB Calabria, e responsabile ricerca e sviluppo, nonché referente per biodistretti, università ed enti di ricerca. Ecco, volevo chiedere appunto ad Antonino quello che poi chiederò anche a Sandra, perché debba essere sostenibile un'economia, cioè deve essere sostenibilità sia da 3 punti di vista: economica, per le persone, per l'ambiente. E dunque vorrei capire il biodistretto del Grecanico, che cosa poi, anche lì, scusate, avevo fatto un errore, un refuso quando ho mandato via il programma, avevo scritto un'altra parola invece di Grecanico, e capire quali sono state appunto il valore aggiunto che ha portato la costituzione del biodistretto per la società civile, anche dal punto di vista economico, per il distretto, anche se ho visto che ci sono dei problemi finanziari. Prego Antonino, se ci sei. Non c'è. C'è Antonino Modaffari collegato? Sì, però è il volume, penso. Si vede il video, ma... Ecco, poi magari dopo ci sono anche delle domande, se magari nel frattempo. C'è Nerino Natali che ci sta seguendo da Bolsena. Ci stiamo organizzando da tempo per far nascere un biodistretto del lago di Bolsena e bacino imbrifero. Associazione Idea, magari appunto potete prendere poi contatti se siete interessati anche direttamente. Poi appunto abbiamo anche altri. Allora direi che se fino a che Antonino non si collega possiamo passare ai biodistretti del Veneto, a Sandra, che è la ma referente. è collegato, eh? È Sì, collegato. però se non lo sentiamo... Credo abbia un problema con l'audio. Ha un problema audio, però allora lo sentiremo successivamente, magari appunto diamo precedenza ai biodistretti, visto che siamo comunque in Veneto, l'associazione è comunque... Antonino, ti conviene uscire e rientrare. Scusami? No, dicevo che ad Antonino conviene uscire e rientrare per provare a vedere se funziona l'audio. Adesso sentite? Sì, adesso ti sentiamo, sì Antonino. Adesso aspetti. Fate capricci il computer. Eccoti. Bene, appunto hai sentito dunque quello che ti chiedevo, se puoi spiegarci un po' intanto come funziona il vostro biodistretto. Mi raccontavi che appunto è un'eccellenza per la produzione del bergamotto in Europa e che poi avete una comunità dove si parla proprio ancora greco antico. Queste sono sicuramente delle peculiarità da salvaguardare in assoluto, e però volevo capire da un punto di vista di sostenibilità come sia possibile portare avanti appunto una realtà del genere. Ok, allora iniziamo per passi e spero di rispondere a tutte le domande. Allora, mettiti lì, nascosto. C'è un bambino che cerca di disturbare. Ok, allora io vado avanti. Innanzitutto, vabbè, qua non mi dilungo sul modello innovativo di sviluppo territoriale che i biodistretti danno nei territori di appartenenza. E proprio da questo punto
nel 2009 AIAB Calabria ha deciso, insomma, di poter sviluppare, visto anche le caratteristiche territoriali, il biodistretto Grecanico. È stato un lavoro molto, diciamo, molto arduo, è andata avanti per step, quindi rispondo anche alla domanda fatta prima da Alessandro, quindi quant'è il tempo che serve per riuscire a costituire un biodistretto. Ogni biodistretto va da sé, dipende dalla comunità, dal coinvolgimento dei cittadini, delle aziende, e dopo in una seconda fase penso sempre io che arrivino dopo i comuni e le amministrazioni comunali. Quindi è un progredire, quindi di volta in volta. In Calabria AIAB ha fatto e sta facendo un buon lavoro a livello territoriale, quindi oltre al biodistretto Grecanico, negli scorsi anni si è costituito il biodistretto dell'Alto Tirreno Cosentino, quindi un'altra esperienza di un altro biodistretto diverso da quello del biodistretto Grecanico, anche per le modalità di formazione e di costituzione. E dopo c'è un comitato promotore per la costituzione del biodistretto della Sila. Ci sono altri comitati che stanno nascendo sia nel Catanzarese sia nel Crotonese nell'andare a creare dei nuovi biodistretti. Qui adesso parliamo principalmente del biodistretto Grecanico. Allora, come potete vedere, noi siamo nell'estrema punta della Calabria, quindi dell'Italia. Proprio siamo nel sud Italia, oltre noi c'è il mare e dopo l'Africa, come dico sempre nelle presentazioni. Il biodistretto è abbastanza ampio perché già c'era l'area grecanica costituita, quindi i limiti territoriali sono stati semplici, insomma, da andare a definire e vanno ad occupare circa 600 km quadrati, che siamo in riva al mare, però la maggior parte del territorio, come andremo a vedere successivamente, è un territorio principalmente collinare e montano. Quindi queste sono delle caratteristiche principali che hanno fatto sì che il biodistretto Grecanico, oltre che puntare principalmente sull'agricoltura, debba necessariamente andare a puntare a quello che sono la storia, la cultura e tutto quello che lega il territorio all'antica Grecia, come hai ben detto nella presentazione. Ecco qui la localizzazione. Da notare principalmente, quindi nel territorio, la caratteristica fondamentale sono le fiumare. Tra l'altro la fiumara della Mendorea, che è una delle fiumare più importanti della Calabria, che nel corso degli anni, dei secoli, è andata a modellare proprio questo tipo di territori. Abbiamo parlato anche che ancora si parla del greco antico nella presentazione. Ebbene sì, c'è un'area, l'antica Bovesia, o l'area ellonofona, dove ancora fa parte della minoranza storica linguistica dei greci di Calabria e dove ancora ci sono tantissime persone anziane che parlano il greco antico. Qui voglio fare anche, non è una promozione, ma voglio ringraziare anche le associazioni, altre associazioni che si stanno impegnando a salvaguardare questa lingua. Quindi fanno dei corsi di lingua e fanno in modo che questa lingua, insomma, non vada persa con l'assenza dei nostri anziani. Quindi questo è un apporto molto importante e che il biodistretto naturalmente ne fa anche attività legata a quella che sono il contesto storico, culturale ed enogastronomico. Importantissimo, dopo dobbiamo dire che il nostro biodistretto, gran parte del territorio rientra nel Parco Nazionale dell'Aspromonte. Quindi creare il biodistretto, quindi sappiamo tutti i benefici che quello che dà a livello ambientale, a livello territoriale, a livello sociale, dopo crearlo dove all'interno c'è per la maggior parte della superficie un parco nazionale già esistente, le due cose si collimano molto, molto, molto bene e quindi di conseguenza fanno sì che molti concetti e molte priorità che i biodistretti portano avanti nel territorio già siano presenti.
e quindi non è altro che andare a collimare, come dicevo prima, le attività del parco, del biodistretto, delle cooperative, delle altre associazioni presenti e in questo caso anche degli enti comunali per portare avanti un tipo di idee che si legano molto a quelle che sono le caratteristiche di costituzione dei biodistretti. E qui ho fatto una carrellata di tutti i comuni presenti nel biodistretto, quindi andrò veloce per farvi vedere la diversità di localizzazioni presenti nei vari territori del distretto. Passiamo da Bova, che è sul curuguzzo proprio di una montagna, c'è il comune di Bova, Palizzi, che rientra proprio all'interno di un fossato, la Mendolea, come dicevo prima, un paese modellato fortemente dalla fiumara della Mendolea. Dopo abbiamo il caratteristico borgo ormai abbandonato di Rovudi, che nel corso degli anni è stato modellato anche qui dal decorso della Fiumara con Roccaforte del Greco, il famoso borgo di Pentedattilo, con dietro c'è una maestosa roccia a forma di mano che dà proprio il nome a questo borgo, e a Bagaladi, San Lorenzo, quindi vediamo come si alternano paesi che sono nei promontori oppure nelle vallate delle fiumare. Qui abbiamo lo spettacolo anche dell'Etna, Bova Marina, quindi i comuni nella fascia costiera, Bova Marina, Brancaleone, Staiti, e naturalmente la caratteristica della spiaggia, perché oltre alle montagne, il biodistretto c'è anche la spiaggia. Ho messo Capo Spartimento perché è uno dei punti più a sud della penisola italiana, esclusa naturalmente l'isola della Sicilia. Questi sono altri panorami. Andiamo a vedere di concreto i principali obiettivi che il biodistretto grecanico ha avuto e ha nel corso degli anni, e soprattutto è quello di andare ad attuare lo sviluppo del settore biologico e della cultura della sostenibilità. Il biologico nel nostro territorio viene come metodo culturale molto adattato, in quanto le aziende, vi sono tantissime aziende certificate biologiche, ma la gran parte delle aziende che sono inconvenzionali, ovvero che non attuano il metodo biologico, la maggior parte delle aziende non fa uso di sostanze chimiche principalmente, o molto moderato. Quindi questo fa sì che c'è stato nel corso degli anni, anche grazie alla promozione che AIEP ha fatto nel territorio, il passaggio di tante aziende al metodo culturale del biologico. E in questo caso quindi si è avuto un grande rafforzamento della competitività delle imprese agroalimentari locali, tra cui soprattutto le imprese legate alla filiera agrumicola del bergamotto. Importante quindi per AIEP e per il biodistretto grecanico è stato quello di coinvolgere le aziende locali. Quindi con il coinvolgimento delle aziende locali si è fatto sì che il patrimonio ambientale nel contempo si andasse sempre più a valorizzare, e di concerto anche abbiamo legato con l'altra forma di associazionismo, quello culturale, storico e sociale, abbiamo creato dei percorsi di cooperazioni che fanno sì quindi che adesso il biodistretto vada ad alimentare a 360 gradi su tutto il territorio. Queste sono alcune delle principali attività svolte dal biodistretto nel territorio. Innanzitutto, quando è nato, ovviamente aveva fatto un piano strategico di sviluppo territoriale, quindi nell'area grecanica. Quindi si è partito da un progetto strategico già presente attraverso altri studi e si sono puntati degli obiettivi, degli scopi e naturalmente degli standard da seguire affinché si riuscisse insomma a dare una smossa nel territorio legato soprattutto per quanto riguarda la tutela ambientale e della biodiversità. È stata realizzata la piattaforma di distribuzione logistica dei prodotti,
con dei progetti sperimentali avviati da AIAB. Abbiamo effettuato progetti legati alla salvaguardia della biodiversità, quindi coinvolgendo aziende del territorio con la quale siamo andati a fare degli impianti, naturalmente frutticoli, o degli impianti pomaci, drupacei, insomma, in modo di andare a salvaguardare quelle che sono le varietà locali presenti nei nostri territori. Abbiamo attuato dei partenariati di progetti sia sulla consulenza sia sulla ricerca, di progetti di informazione, dove possibile entrati anche all'interno del PSR Calabria. Abbiamo realizzato anche delle fiere sia nazionali che internazionali, quindi invitando le aziende e portando le aziende nelle fiere a promuovere principalmente il territorio, perché quando si parla di biodistretto, naturalmente ogni azienda aderente al biodistretto come standard principale deve avere quello di riuscire a promuovere innanzitutto il territorio. Solo promuovendo il territorio si riesce a creare una crescita sociale ed economica del territorio stesso. Quindi questo è uno dei punti principali e fondamentali del biodistretto. Partenariati con cooperative, associazioni, partenariati con le aziende del territorio, come dicevo prima con i progetti. Abbiamo creato un festival della cultura ebraica, perché come vedremo nelle prossime slide è forte anche la presenza della cultura ebraica, quindi delle culture religiose nei nostri territori. Abbiamo creato il progetto di piattaforma di commercializzazione cooperando con il biodistretto di Baticos, quindi abbiamo creato una rete dei biodistretti della Calabria e cerchiamo sempre più di riuscire ad allargare, ad alimentare questo tipo di rete. Abbiamo fatto donazione di piante nelle aziende del territorio, collaborazione con enti pubblici, con i GAL. È molto importante anche a livello nazionale di visione Linea Verde a Pasqua del 2019 ha dedicato gran parte della puntata al biodistretto e alle eccellenze del biodistretto. Quindi questo è anche motivo, insomma, di orgoglio dopo tanto lavoro fatto, vedere anche i risultati andare in una delle transizioni, diciamo, principali per quanto riguarda la promozione dei territori. Questo è quello che vi dicevo io, il territorio del distretto greganico. Difficilmente troviamo delle pianure, quindi è un territorio particolarmente difficile che solo nelle zone alluvionali, quindi le vallate alluvionali, sono coltivate principalmente a bergamotto. Tutto il resto fa da padrone l'ulivo. Allora noi partiamo da 0 metri a livello del mare. Qui questa foto è molto rappresentativa perché passiamo da 1800 metri sul livello del mare, 971 che è il comune più alto del biodistretto greganico, fino al livello del mare. Tutto questo si riesce a fare in 1 ora e mezza di macchina più o meno. Quindi e questo è quello che noi vediamo come terreno alluvionale e dove principalmente, come dicevo prima, fa da padrona la coltivazione del bergamotto. L'uso del suolo, non sto qui a dire insomma tutte le categorie dell'uso del suolo, ma principalmente il 40% è dettato dalla coltivazione arborea. Il 43% è quasi tutto prato e pascolo, mentre solo il 15% è dettato a dei seminativi. I prodotti principali, bergamotto, olivo, la vite con l'IGT di Palizzi, dopo naturalmente molto importante nel territorio della zootecnia, quindi come capra spromontana, il sulino nero e l'apicoltura. Sta andando avanti anche grazie ai progetti attuati la filiera ortofrutticola nell'area greganica e molto particolare sono anche i prodotti spontanei del nostro territorio. Qui faccio una carrellata di quelli che sono i prodotti principali. Quindi grazie Antonino, ti chiedo di accelerare un pochino perché siamo un po'... ok. Vabbè,
risotto, capra montana con formaggi particolari. Questo magari vado avanti e vi faccio la parte particolarmente più importante, che è il contesto storico e culturale, perché il biodistretto ha creato e ha collaborato a creare anche il museo agropastorale nel comune di Bovo Marina e ha promosso la nascita del museo della lingua Gerard Rolf di Bova. Questi sono i due musei particolarmente importanti per quanto riguarda la cultura contadina e la cultura legata al greco antico. Quello che dicevo prima è l'aspetto sacro legato ancora nei nostri territori. Vengono effettuate le feste legate al culto di Persefone il Core, quindi dei culti legati alle comunità ebraiche presenti nei nostri territori. Ci sono state comunità bizantine, ci sono stati domini romani, spagnoli, francesi, insomma è stato un dominio ricco di cultura. Questi sono gli obiettivi principali che noi con il biodistretto ci siamo creati e stiamo portando avanti. L'importante è quello che è stato il processo partecipativo, in quanto partendo da un'idea dettata da AIAP, ma naturalmente nel corso del tempo tutte le persone, le aziende, associazioni e cooperative si sono riunite e stanno insomma sempre più aumentando in modo da concepire bene il concetto, quello che è di promozione territoriale che il biodistretto, tramite naturalmente anche la sede di AIAP, sta portando avanti. E dico, per concludere, voglio dire che è un progetto particolarmente molto importante, perché nei nostri territori molto spesso la cooperazione viene vista particolarmente difficile, mentre i biodistretti riescono a creare cooperazione. Quindi vanno in controtendenza con quello che è, diciamo, l'abitudine dei luoghi. Quindi grazie ai biodistretti si crea cooperazione e si riesce a creare cooperazione anche attraverso le aziende. Le aziende sono anche le aziende stesse a cooperare tra loro e ad attivare anche delle tecniche innovative, delle progettazioni e quant'altro, grazie all'input insomma che nel territorio si sta dando. Quindi la cosa importante del biodistretto è quello, riuscire a credere nella cooperazione, mettere a rete tutti gli operatori e solo facendo così, in linea di massima, si può andare a creare una rinascita del territorio, soprattutto economica, sociale e culturale, nonché anche enogastronomica, perché il cibo è la cultura dei popoli, quindi l'enogastronomia sta alla base di tutte le culture. Questo è quanto, dopo naturalmente se ci sono domande e quant'altro sono qua. Ringrazio Antonino, dei luoghi splendidi in assoluto, e complimenti per questa sinergia che siete riusciti a creare, che è sempre più facile a dirsi che a farsi, invece voi siete riusciti a realizzarla. Grazie per questo vostro contributo. E a Sandra, che appunto è referente dei biodistretti veneti, che sono poi 3, dopo ce li spiegherà, chiedo inizio con una provocazione. Un mio collega, Renzo Micheletto, che ci starà anche ascoltando, ha detto che è più facile fare bio nel sud, perché le condizioni meteo sono molto più favorevoli. Anche il vino bio, diceva, da noi quasi non esiste, anche se poi ho obiettato, comunque sono certificati. Noi in Veneto siamo comunque un clima non particolarmente favorevole, forse. È possibile anche da noi essere bio, appunto, come siamo? Cosa rispondiamo a questo collega? Beh, la mia prima slide parte da una considerazione che sono i dati nel territorio veneto. Noi siamo partiti nel 2015 con 17.000 ettari a biologico e siamo arrivati nel 2019 a 48.338. Questo mi sembra già una risposta che possiamo dare. La percentuale di
superficie agricola utilizzata biologica sulla SAU convenzionale è passata da un 2,1% al 6,2%. Le aziende sono passate da 2.304 a 3.971. Diciamo che il Veneto è una delle prime regioni in Italia per la trasformazione, cioè per quegli operatori che trasformano i prodotti biologici. Penso siamo secondi solo ad un'altra regione. In Veneto, se questo è sufficiente per la risposta, vado avanti. In Veneto noi siamo partiti nel 2015 proprio insieme a Cristina Micheloni di AIAB e Alessandro Triantafillis, sempre di AIAB, e con i due consorzi del vino. Il Consorzio Vini Venezia e il Consorzio Vino Colli Euganei. Siamo partiti con loro perché associavano molte aziende. Sapete che in Veneto la predominanza di prodotto sia nel biodistretto Colli Euganei che nel Bio Venezia è proprio il vino. A questi due biodistretti si è aggiunto un po' più tardi il bioaltopiano che comprende i 7 comuni dell'altopiano di Asiago. Io adesso faccio una introduzione dei 3 biodistretti veneti per passare poi al dettaglio del biodistretto dei Colli Euganei. Bio Venezia si è costituito il 7 novembre 2016 dopo circa un anno di lavoro. È stato formato il comitato promotore, sono stati fatti tutti quegli interventi che partono dal basso con il coinvolgimento delle aziende, degli operatori biologici, per arrivare a coinvolgere poi gli enti locali, comuni, tutti gli enti preposti al governo del territorio. Ed è partito con un nucleo centrale che è quello di colore verde un po' più chiaro. Sono tutte, lo avete visto anche dal biodistretto grecanico, le aree a biodistretto sono caratterizzate da delle particolari vocazioni ambientali oltre che agricole. C'è sempre una presenza di aree protette. A Bio Venezia abbiamo la Laguna di Venezia, ma abbiamo anche il Piave. C'è una spiccata vocazione turistica dovuta alla vicinanza della costa e alla presenza di un territorio in cui c'è una ricchezza di itinerari enogastronomici, di turismo rurale, percorsi fluviali e cicloturistici. La vocazione agricola è una vocazione storica, il contesto produttivo di particolare valore, e c'è un'alta sensibilità alla produzione sostenibile per la presenza di agricoltura biologica. Come ha detto Alessandro, la percentuale di agricoltura biologica di un biodistretto deve essere di 2 punti percentuali sopra la media regionale. In questo caso siamo partiti da un 2,1, per cui la media la superavamo abbondantemente in queste 3 aree. Forse adesso ci avviciniamo un po' più limitatamente, perché dovremmo essere a 8,2. Non ho controllato, devo dire la verità. Un po' diverso è il biodistretto Bioaltopiano, che è stato costituito il 9 giugno 2017, comprende i 7 comuni. Questo è ha delle caratteristiche molto particolari, ha un'alta vocazione ambientale, contesti montani, pedemontani di elevato valore paesaggistico e una forte sensibilità ambientale. Ha una vocazione agricola storica, lo sapete, potete immaginarlo solo dal nome, perché Asiago è uno dei formaggi più famosi al mondo. Un contesto produttivo di valore, patate, filiera zootecnica, e una spiccata vocazione turistico-rurale, in un territorio in cui sono stati sviluppati importanti itinerari storico-culturali, ambientali, cicloturistici, anche di tipo culturale, perché siamo nell'ambito di un territorio dove si sono svolte le guerre.
Questo è ad esempio uno dei fortini che erano stati costruiti. Passiamo poi al biodistretto Colli Euganei. Il biodistretto è stato costituito il 16 novembre 2016. Fa parte anche Abano Terme, allora. Sì, fa parte anche Abano Terme. Non ho voluto dirtelo prima, però a questo biodistretto io partecipo, mentre negli altri partecipo come socia e come consigliera nel biodistretto Bioaltopiano e come referente regionale della rete biodistretti AIAB. In questo partecipo anche perché sono una cittadina di questo biodistretto e partecipo soprattutto per coordinare il comitato delle amministrazioni, che è, a mio avviso, una delle novità di cui vi vorrei parlare all'interno dei biodistretti. È vero che è importante la presenza degli operatori agricoli. I nostri 3 biodistretti sono tutti costituiti secondo la normativa che ha dato indicazione da una parte il Ministero con l'istituzione dei distretti del cibo, dall'altra la Regione con una DGR che ha riconosciuto i biodistretti all'interno dei distretti del cibo. Noi abbiamo che i soci dei biodistretti sono solo le aziende che hanno aderito al sistema di certificazione biologico, mentre soci sostenitori sono tutti gli altri. I soci sostenitori sono i comuni, sono altri enti che sono sul territorio, tipo consorzi di bonifica, tipo i GAL, tipo esperti tecnici, università, enti di ricerca e tutti quelli che in un certo modo sono interessati al biologico. Possono partecipare anche tutte le categorie di tipo turistico, per esempio, la ristorazione, tutti quelli che hanno interesse ad utilizzare i prodotti biologici. In questi, faccio una parentesi, questi 3 biodistretti che abbiamo visto, i primi 2 sono soprattutto viticoli, questo è soprattutto pascolo, no questo, Bioaltopiano è soprattutto pascolo, sono stati presi ad esempio per fare una certificazione, la certificazione di gruppo di cui vi parlerà dopo Alba Pietromarchi, che nella ricerca che abbiamo fatto insieme con FIRAB in un progetto sviluppato tra i biodistretti veneti, diciamo. Per quanto riguarda i comuni dei Colli Euganei, questi sono 15 comuni, tutti all'interno del parco. La superficie del biodistretto è un pochino più ampia rispetto a quella del parco regionale. Non è che un comune debba aver aderito per partecipare al biodistretto. Un comune fa parte della geografia del biodistretto se al suo interno ci sono delle aziende o degli operatori interessati a partecipare al biodistretto e si sono iscritti. La caratteristica del biodistretto Colli Euganei è quella che vedete nelle fotografie, sono principalmente la presenza di vite e olio. C'è la presenza del parco regionale e quindi una forte sensibilità alla salvaguardia della biodiversità, alla sostenibilità ambientale e paesaggistica. C'è il turismo rurale e c'è la vicinanza alla zona termale e alle città d'arte. Faccio una parentesi ricordandomi la domanda che avevi fatto prima sulla sostenibilità di questi territori. Perché un biodistretto si caratterizza, secondo il mio punto di vista, perché comprende la sostenibilità di tutti e 3 i pilastri. Abbiamo visto che sono zone caratterizzate dal punto di vista ambientale
da una forte salvaguardia del territorio. Quindi un'agricoltura come l'agricoltura biologica, che è rispettosa dell'ambiente, va in questa direzione. È sociale perché interessa tutti gli attori di un territorio, si preoccupa della salute dei suoi cittadini e della cura dei suoi lavoratori, perché chi va in vigna a coltivare, se non usa pesticidi, sta molto meglio che non quando si utilizzano i pesticidi. È economico, ha una sostenibilità economica perché da una parte sostiene il reddito degli agricoltori, che sono quelli che mantengono il territorio in un certo modo, e dall'altra prende in considerazione tutti gli aspetti di quello che tu hai parlato prima, è il Green Deal, e cioè di economia circolare, riutilizzo dei rifiuti, recupero, eccetera. Tutti questi aspetti sono stati presi in considerazione nella costituzione dei biodistretti, facendo un piano di attività distinto tra quello delle amministrazioni comunali e quello delle aziende. Noi siamo arrivati a 53 soci e stiamo crescendo. Questo è quanto accennavo prima, che dopo Alba vi spiegherà, la certificazione dei gruppi di gruppo, che è il futuro dei biodistretti. E dopo vi dirà lei le opportunità che crea questo metodo di certificazione. Quello su cui mi volevo concentrare è proprio il comitato amministrazioni. È una cosa che io ho fortemente voluto all'interno di questo, perché vivo in questo biodistretto e perché ci sono delle cose da portare avanti che coinvolgono tutta la popolazione. Il comitato è stato costituito con alcuni rappresentanti dei comuni, in questo particolare caso dal comune di Cinto Euganeo, il comune di Rovolon, il comune di Baone. Ultimamente che abbiamo cambiato fatto l'assemblea, si è aggiunto anche il comune di Este. Abbiamo Paola Trionfi, che è un tecnico esperto in alimentazione biologica, ci sono io come referente della rete, e Barbara Grosoli, che fa la promozione del biodistretto. Questo è il piano di attività da cui siamo partiti. Vi faccio notare solo due degli argomenti, che sono riduzione dell'uso dei pesticidi e aumentare l'informazione. Noi siamo partiti a elaborare il piano di attività nel 2015. Quest'anno, 2020, il comitato delle amministrazioni si è costituito nel 2019. Nel 2020 siamo arrivati ad affrontare due argomenti molto importanti, che caso strano sono ripresi dal piano di attività, e sono la riduzione dei pesticidi e aumentare la sensibilità sul tema. Quello che prevedevamo era adottare un regolamento per l'uso dei prodotti fitosanitari nelle aree frequentate dalla popolazione o da gruppi vulnerabili e nelle aree adiacenti ad essi. Perché abbiamo visto prima, siamo all'interno del nostro parco, ci sono i turisti, ci sono i cicloturisti, ci sono i bambini, ci sono i lavoratori, c'è tutta la gente che può godere cioè deve godere di una buona salute e di un ambiente pulito. Aumentare la sensibilità sul tema significa divulgare l'importanza dell'acquisto e del consumo dei prodotti biologici del territorio, promuoverne l'utilizzo nella preparazione di ricette facili e veloci, ma ricche quindi di ingredienti biologici. Questo ci è venuto in mente e grazie proprio anche a Paola Trionfi, nel momento del Covid, quando le mense scolastiche non lavoravano. I bambini erano a casa con le mamme, abbiamo voluto creare delle ricette che fossero sane, buone, veloci, da dare
delle pillole di video da dare alle mamme che insieme ai bambini dovevano creare il cibo sano da mangiare. Per quanto riguarda la regolamentazione dell'uso dei prodotti fitosanitari, questo era il nostro motto: un percorso comune è un'opportunità comune. Il Comitato Tecnico delle Amministrazioni Pubbliche ha iniziato a lavorare principalmente perché l'area collinare, tutta interna ad un parco regionale, ha caratteristiche ambientali, economiche e sociali comuni. Appare opportuno dare regole condivise tra tutti ed omogenee per tutti. Costruisce una cultura ambientale comune e il contributo di tutti richiede più tempo ma porta più lontano. Il lavoro fatto dal 2019 ad oggi è quello di aver costruito sotto un coordinamento di un esperto che è Marco Romito, che si è posto a coordinare. È stato analizzato, il Comitato ha analizzato i contenuti delle linee guida regionali e della proposta regionale di regolamento. Sandra, ti chiedo di velocizzare un pochino. Certo. Grazie. Dialogato con gli uffici regionali, interessato gli enti sovracomunali che sono il Parco Colli e il Consorzio di Bonifica, e ha cercato di definire una proposta di percorso condiviso con i comuni dell'area verso un regolamento. Queste sono tutte le azioni previste in cui stiamo andando avanti. Faccio veloce. Perché? Perché mi piace spiegarvi questo progetto buono, sano e veloce, che definisce l'importanza dell'acquisto e del consumo dei prodotti biologici. Gli obiettivi sono stati questi: coinvolgere la comunità, le famiglie, le scuole, la ristorazione, sottolineare il fatto che la sola ristorazione scolastica vede il confezionamento giornalmente di 4.174 pasti. Di questi sono divisi a seconda delle scuole e questi solo del bacino euganeo. Spingere le amministrazioni verso l'applicazione dei criteri ambientali minimi, puntando alla sostenibilità delle materie prime, alla prevenzione degli sprechi e alla semplificazione dei menù. E quindi sono venute fuori dei video di ricette che utilizzano prodotti sostenibili a chilometri zero, ricette semplici di piatti tradizionali veneti interpretati in chiave moderna. Questi sono gli chef che hanno lavorato, sono tutti chef locali, e queste sono le ricette: la crostatina di frittata con zucca biologica, crema di fagioli biologica, nuvola di ricotta, il burger con straccetti. Sono piatti che vanno bene anche per i bambini. Lo sformatino di riso e i sofficini dei colli euganei. Io mi fermerei qui, anche se ci sarebbe tantissimo da vedere, perché abbiamo partecipato a un progetto insieme a BioVenezia che si chiama Territori Bio, che si è appena concluso. Faccio solo 2 parole per dire che, come ha messo in evidenza Alessandro all'inizio, la cosa importante per i biodistretti, di attività, di lavori, di tutto, c'è da fare tantissimo, c'è anche il coinvolgimento di tanti, però servono le risorse. Quindi farci riconoscere all'interno di una normativa che è quella del testo unico, e significherebbe forse avere anche come biologico di denominazione qualche contributo e qualche fondo. Passo velocemente per dire quante attività abbiamo svolto: World Café, workshop, convegni, assistenza tecnica alle aziende, sperimentazioni in campo e basta. Salute preventiva e qualità della vita, questo è il nostro motto. Grazie Sandra, veramente molto interessante. In questo momento lascerei la parola al mio collega Renzo Micheletto, che ho effettivamente tirato per la giacchetta sul discorso dei vini bio, se vuole parlare e appunto spiegare meglio cosa intendeva. Sì, grazie Marina. Solo una precisazione. Ricordo quando avevamo parlato di questa cosa,
Forse mi sono spiegato male, ma io non intendevo certo dire che nel Veneto o nelle regioni del nord Italia non è possibile fare agricoltura bio. Io mi riferivo specificatamente ad una coltura, specifico la vite, la quale in alcune stagioni piovose, particolarmente piovose, dove si richiedono anche 20-22 trattamenti, è davvero difficile per i coltivatori bio. Ecco, questo era il ragionamento. Non è che non si possa fare, si può fare e come, però e questo tra l'altro non è che lo dico io, ma il concetto è emerso in alcuni convegni promossi da Veneto Agricoltura, quando ricordo perfettamente che era intervenuta tra le altre anche una ricercatrice della Fondazione MAC di San Michele all'Adige, dove lì si stanno conducendo proprio anche delle ricerche sulle misure che si possono adottare proprio in viticoltura a favore della viticoltura bio. Quindi certo che si può fare, però in alcune stagioni è davvero difficile. Però si sta anche si stanno studiando nuove pratiche, per cui io credo che è senz'altro una strada che va percorsa e come. Grazie. Adesso Mimo Vita chiede anche lui la parola, non so se sia Mimo, puoi aspettare o è inerente a questo oppure la facciamo alla fine perché ci sono ancora 2 interventi. Sì, tranquilli, ho solo alzato la manina, nessun problema. Poi peraltro, visto che c'è anche collegato il responsabile del biodistretto della Valpolicella che è nato da poco. Infatti. Ecco. Volevo solo puntualizzare una cosa. Io ho parlato dei 3 biodistretti nati più per primi, però dobbiamo mettere in evidenza che ne sono nati degli altri, che sono 2 in provincia di Verona e 1 nella Pedemontana Vicentina. Sì, difatti c'è il collegamento Giovanni Beghini che voleva presentare brevemente anche il proprio biodistretto. Adesso vediamo se velocemente riusciamo a dare parola un po' a tutti. Ecco, adesso appunto darei la parola a Renato Maggiolo, che è un esperto appunto di produzioni agroalimentari e che a cui ho chiesto di partecipare come esempio di un volenteroso al 1000 per 1000 che però non è riuscito a fare un biodistretto nella propria zona di Lusia. Cronaca di un fallimento. Cronaca di un fallimento, no, di un semi-fallimento. I primi 40 anni... Guarda che Renato non si sente tanto, voi sentite? Pronto? Io sì sento. Tu senti, Renato prova. Si sente. Prova, 1, 2, 3, pronto, prova. Sì, io sento benissimo. Va bene. Ok. Allora, i miei primi 40 anni di vita lavorativa, io ho impiegati come direttore o addetto commerciale verso la grande distribuzione. In questa funzione, verso l'anno 2004, ho avuto consapevolezza che le piccole aziende orticole, che costituivano la quasi totalità della mia cooperativa, sarebbero state espulse a breve dal mercato della grande distribuzione, in quanto la cooperativa, pur mettendo assieme diverse aziende per evadere un ordine, non riusciva però a garantire la standardizzazione, l'omogeneità, che è indispensabile per la vendita al supermercato. Già le piccole aziende non associate erano state espulse dal mercato globalizzato e il mercato di Lusia era passato da una vendita di quasi 1 milione di quintali del 90 a poco più di 500.000 nel 2003. Se non vi fosse stato più spazio commerciale anche per le aziende, cosa avrebbero fatto tutte le piccole aziende? Ritenni che il biologico, rivolgendosi ad un mercato diverso, avrebbe potuto essere un'alternativa. Mi misi a studiare un progetto di conversione biologica, leggendo testi tecnici e regolamenti disciplinari. Visitai aziende biologiche e strutture di commercializzazione del bio, con tanti colloqui con i produttori e i responsabili commerciali e tecnici.
Come il biologico era coltivato ed organizzato nelle strutture venete ed emiliane visitate, non mi convinceva molto. Avevano fatto il biologico sostituendo le difese al prodotto con una molecola naturale invece che chimica. E il loro cruccio commerciale era quello di non riuscire a sfondare nella grande distribuzione. Il concetto di coltivazione e commercializzazione era lo stesso del convenzionale. Per me, il biologico doveva significare tornare al concetto di madre terra, la terra non più come strumento di produzione, ma soggetto che ci alimenta. Sintetizzo tutto nel concetto: la terra è una madre che ha le mammelle sempre rigonfie per i figli che la sanno capire e non succhiano con avidità, convinti che quello che ci dà è quanto ci basta o comunque quanto dobbiamo farci bastare. Ovviamente una terra rinaturalizzata con il ripristino di tutta la biodiversità vegetale come premessa dell'insediamento di biodiversità di insetti e batteri. Colloqui con gli addetti del Centro Vivaistico per le attività fuori foresta di Veneto e Agricoltura di Montecchio Precalcino, con i tecnici del Bioplanet di Cesena e soprattutto con la neonata World Biodiversity Association e il professor Cauduro, con il quale ho stretto amicizia, ed anche alcuni colloqui con Padre Onore, che mi ha prospettato una visione anche religiosa, teologica del rapporto con la natura. E mi hanno fatto capire che un'altra agricoltura è tecnicamente possibile, anche come presupposto di una economia più equa per gli orticoltori. Date le premesse, non poteva essere una proposta per alcune aziende volonterose, ma tutto il comprensorio orticolo di Lusia avrebbe dovuto diventare un territorio dove si coltivava solo il biologico e il mercato ortofrutticolo un punto di commercializzazione di cibo biologico. Una proposta così radicale aveva necessità di essere preparata adeguatamente prima di essere lanciata. Quindi, costituzione dell'Accademia delle Verdure dell'Adige, un'associazione culturale con lo scopo di valorizzare le produzioni locali mediante lo studio di un possibile riassetto del territorio in chiave naturalistica. Vi partecipano sindaci ed assessori del comprensorio, rappresentanti di varie istituzioni, politici in cerca di visibilità, alcuni tecnici un po' diffidenti, giornalisti, bancari, qualche insegnante di economia, sedicenti gastronomi, alcuni volenterosi cittadini, soprattutto del capoluogo Rovigo, in disparte qualche rappresentante di associazione di categoria agricola e pochissimi orticoltori. Tra molteplici cene con i nostri prodotti orticoli in abbinamento ad altre produzioni del territorio, alcuni accademici progettano il possibile comprensorio definendo i confini, che dovrebbero essere evidenziati con un'ampia fascia boschiva ed arbustiva, comprendente anche piante micorizzate per i tartufi, percorsi pedonali e ciclabili. Si pensa ai bacini per la fitodepurazione delle acque di irrigazione, a siepi che partendo dall'argine dell'Adige si espandono per i campi fungendo da strada per gli insetti che numerosi e diversi popolano gli argini. Alcuni individuano le aree marginali ove impiantare boschetti, altri studiano i percorsi pedonali e ciclabili da snodare tra i campi di ortaggi. Ci accorgiamo che stiamo facendo qualcosa che potrà attirare il neonato turismo rurale. E a questo punto, perché non pensare alla istituzione del Parco degli Orti dell'Adige? Un parco che non prende atto di una bellezza preesistente, ma un parco costruito ad arte nel quale la bellezza è conseguenza della funzionalità. La Regione si è interessata ad esaminare e si sono tutti i presupposti anche a finanziare questo progetto. Si continua ad approfondire le tematiche del biologico che in questo progetto non può essere a macchia di leopardo, ma eventualmente espandersi a macchia d'olio. Anzi, ci deve essere una conduzione comunitaria. Gli economisti presenti abbozzano un progetto di banca della terra, alla quale dovranno essere conferiti i terreni di utilità comune ed anche i terreni non più coltivati
e quelli che saranno abbandonati da chi non vorrà intraprendere la coltivazione biologica. Non è più solo un nuovo modo di coltivare, ma una nuova comunità agricola. Bisogna iniziare a parlare con gli orticoltori e cercare di convincerli. In questo compito saranno indispensabili i rappresentanti delle istituzioni e delle associazioni agricole. Sindaci ed assessori spariscono immediatamente. Le associazioni dicono che il biologico è una scelta che ogni agricoltore deve maturare e fare individualmente. E gli orticoltori presenti mi dicono: ma mettati a sapere invece che diserbare. I tecnici cercano di convincermi che bisogna puntare al residuo zero. Il biologico è un'utopia in orticoltura. Un funzionario di associazione mi dice, e quasi mi intima, di non scrivere più di risanamento ambientale, in quanto implicitamente affermo che il territorio non è sano e quindi faccio un danno commerciale. Rimaniamo in 4 amici e alla fine resto solo io al bar. Scusami Renato, ti chiedo adesso nella parte, abbiamo capito che è mancata tutta la parte di cui ha parlato Alessandro, di coinvolgimento, o comunque forse non erano neanche i tempi probabilmente. Ecco, se puoi adesso magari riassumere, so che tu hai intrapreso comunque da solo, con i tuoi fratelli, con la tua famiglia e hai realizzato una realtà importante. Se puoi descrivere in modo breve, perché veramente siamo oltre ogni limite, c'è un altro relatore e poi ci sono altri 2 interventi, scusaci. Allora, il lavoro fatto, che non voglio che sia disperso, cerco di farlo personalmente io. Ne parlo con i fratelli sì, si potrebbe fare, frattanto sono arrivato all'età della pensione, però chi ce lo fa fare di lavorare così tanto che proprio quando siamo in pensione penso di rinunciare, mentre alla sera, come faccio tante sere, apro la Bibbia e leggo un versetto a caso. Quella sera mi capita proprio l'occhio: il Signore Dio piantò un giardino in Eden ad Oriente, e penso questo vuol dire territorialità. Vi fece crescere ogni sorta di piante, ovvio, biodiversità. Belle alla vista, paesaggio agrario, e i cui frutti buoni da mangiare. Salute, alimentazione e piacere ci vedo in questo buoni da mangiare. Poi il Signore Dio prese l'uomo e lo pose nel giardino di Eden affinché lo coltivasse e lo custodisse. Coltivare prima di custodire. E la riflessione, che è stato poi il punto di partenza di tutto, è stata: ma se io coltivo il mio terreno con i principi della territorialità, della biodiversità, della bellezza del paesaggio agrario e della salubrità dei frutti, non faccio altro che rifare il giardino di Eden come l'ha fatto il Padre Eterno. Troppo avvincente la sfida per non essere accettata. E lì si comincia a fare, richiamiamo la Cauduro, mi dà una mano nella miniaturizzazione, rifacciamo il nostro terreno, lo rimpiantiamo, tutti quanti gli arbusti, gli alberi, e avanti di questo passo si inizia a coltivare, si richiede la certificazione biologica, dove possiamo portare i nostri prodotti al mercato non ne vale la pena, quindi chi vuole verdure viene a raccogliersele e poi lascia un'offerta, e avanti di questo passo si continua a maturare, si va sempre più strada, fattoria bambini e quindi fattoria didattica. A questo punto dico: mai io che ero un promotore dei prodotti orticoli presso i ristoranti, ma perché non fare un ristorante? Quindi facciamo un ristorante con i prodotti orticoli, ma facciamo addirittura un ristorante vegetariano, ma perché farlo vegetariano? Meglio farlo vegano, e quindi anche ristorazione vegana. Adesso siamo ormai arrivati, vengono clienti sia per fare la spesa di questo biologico, che è fatto non come i dettami del biologico, ma con i dettami di madre terra. Cioè non ci si mette niente, non ci si mettono fertilizzanti, non si fanno difese, non si fa niente. Ci pensa la natura a difendersi da sola. Basta accontentarsi di produrre meno e adottare tutte quante le tecniche che sono necessarie per difendere. E ormai sono 6 anni che produciamo, le cose vanno bene. Abbiamo preso in affitto altre 2 piccole aziende che erano abbandonate,
l'anno scorso abbiamo ripreso in affitto una terza azienda, uno spazio di 10 metri quadri, che poi siamo passati non più andare a raccogliere, ma vendere lo spazio perché mi rovinavano le piante, poi alcuni non sapevano che offerta mettere e abbiamo fatto un prezzo. E l'anno scorso, nel 2019, 10 metri quadri di spazio hanno fatturato 200.000 euro. Complimenti Renato, scusami ti interrompo di brutto, scusami tanto, non è il mio costume, ma purtroppo il tempo è tiranno. Invito tutti a visitare comunque il profumo della freschezza. Vi spiego tutto meglio. Bene, no, innanzitutto secondo me comunque poi dovrai confrontarti con Alessandro come effettivamente poter far nascere un biodistretto a Lusia, perché comunque tu sei una parte importante, credo che tu abbia, come dire, dato il là e che adesso sia magari più pronto anche il territorio ad accogliere un biodistretto. Detto ciò, io farei in questo modo adesso, darei la parola, ma proprio 3 minuti e 2 minuti, ai 2 biodistretti. Scusami Alba, lascio comunque te come a chiusura dell'incontro, perché vogliono presentare innanzitutto Giovanni del biodistretto della Valpolicella, ma proprio 2 minuti se vuole presentare il suo biodistretto, e poi a Marco Abordi, che è l'esempio del biodistretto interregionale della Valtellina con la Svizzera. Prego Giovanni. Grazie tante, ho ricevuto tantissime indicazioni utili per il nostro e dico che siamo il fratellino minore perché siamo nati esattamente un anno fa, il giorno prima che tutto si chiudesse per il Covid. Ed è stato dopo una decina di anni di lavoro di informazioni su didattica di agricoltura biologica, dopo l'esperienza della Caverde che faceva biologico dagli anni '80, ma non voglio dilungarmi molto, dopo una raccolta di firme di 5.000 firme per propagandare l'agricoltura biologica nei comuni della Valpolicella, abbiamo deciso, dopo un anno di comitato promotore, finalmente l'anno scorso abbiamo fondato il biodistretto, siamo un bel numero di soci, molte aziende e anche molti cittadini, comuni insomma, e la nostra attività l'attività all'aperto è stata difficile, siamo riusciti solo a fare qualche serata quest'estate, ma ci sono molti corsi di formazione in corso anche adesso e voglio solo dire, grazie della possibilità di presentarci, che ammiriamo i fratelli maggiori e speriamo di far parte di questa comunità anche ufficialmente, e arrivederci a presto. Le indicazioni sono fondamentali che ci avete dato. Grazie. Bene, un grande in bocca al lupo e ci rivedremo appunto anche in altri frangenti, sì, sicuramente. Grazie tante. Allora, grazie e chiedo a Marco di fare il proprio intervento, appunto 3 minuti come mi ha assicurato. Sì, è soltanto per... Mi sentite? Sì. Ok, è soltanto per presentare anche noi il nostro progetto, nato in questo caso da un Interreg Italia-Svizzera, e quindi è una collaborazione tra la Valtellina in provincia di Sondrio e la Valle di Poschiavo nel cantone dei Grigioni. Valle di Poschiavo che è una valle 100% bio, quindi partiamo sostanzialmente con un partner a livello di arco alpino in cui il biologico è stato spinto non tanto politicamente, anche sostenuto politicamente, ma proprio per vocazionalità territoriale. Stiamo facendo questo Interreg in cui ci sono diverse iniziative di diffusione del biologico e tra queste azioni c'è anche la costituzione di un distretto biologico appunto della Valtellina. Siamo in fase di sottoscrizione dello statuto, abbiamo predisposto il piano strategico, il piano d'area e il piano di azioni. Chiaramente siamo all'inizio, una delle azioni principali è mettere in rete addirittura proprio gli operatori del biologico che tra di loro non si conoscono, quindi c'è chi produce marmellata biologica che non conosce chi produce magari i mirtilli biologici all'interno della stessa vallata, quindi una delle azioni principali intanto è proprio questa, è molto basilare. Cito solamente il capofila che è la comunità montana di Sondrio e i partner che sono la Regione Bernina, la Camera di Commercio, il Comune di Chiuro, la Fondazione di Studi Superiori della Foianini, Valtellina Bio, la Latteria Sociale di Chiuro,
e il caseificio Valposchiavo di San Carlo. Appunto, questi sono i partner. Siamo in questo momento si stanno associando sostanzialmente una trentina di attori della filiera, ma chiaramente lo scopo principale per noi è quello di legare fortemente il biologico al territorio, quindi fare dei progetti di filiera molto legati al territorio, con le scuole, mense bio, lavorare con la ristorazione. Stiamo parlando di una vallata molto turistica e quindi anche c'è un turismo della montagna molto forte e una tipicità e un'unicità di prodotti. Pensiamo solamente ad esempio al grano saraceno, ai famosi pizzoccheri, alcuni prodotti locali, i formaggi, il bitto e quant'altro. Diciamo che ci sono dei prodotti molto forti, ma poi anche altri prodotti, chiaramente prodotti di qualità legati a questo marchio di montagna, in cui si aggiunge poi questa valorizzazione del biologico. L'Interreg, io adesso ho finito i miei 3 minuti, l'Interreg andrà avanti ancora per più di un anno, quindi dalla Costituzione avrà ancora il sostegno del progetto Interreg per attivare delle misure concrete, quindi abbiamo questa fortuna. Inoltre, uno dei punti, delle criticità che erano state citate all'inizio, che spesso è la sede, all'interno dell'azione del progetto dell'Interreg c'è proprio la sede del biologico, che sarà appunto del centro del biologico della montagna, che sarà appunto a Chiuro. Quindi sfruttando questo Interreg cerchiamo appunto di mettere le basi solide per poi, insomma, questo distretto vada avanti con le sue gambe. E mi taccio. Grazie di aver dato questo tuo contributo, è molto interessante. Vedo che veramente l'Italia pullula di biodistretti interessanti, è solo proprio questa una piccola finestra per conoscerli. Grazie ancora Marco. E allora adesso darei la parola a Sandra, scusami, ad Alba, che ha fatto il lavoro insieme a Sandra e che ci dica qual è il futuro poi appunto dove stanno andando i biodistretti, almeno per quanto riguarda la certificazione di gruppo, che so che è una delle difficoltà maggiori da un punto di vista burocratico. Allora, sì, salve a tutti. Spero di aver condiviso lo schermo. Sì, sì, sì. Ok. Allora, niente, parlerò appunto della certificazione di gruppo che è all'interno del progetto Territori Bio, di cui già vi ha parlato Sandra Furlan, quindi diciamo che sarò un pochino più veloce anche per non stancarvi, visto che siamo ormai abbastanza addirittura d'arrivo. Volevo fare una premessa. La premessa è che l'attuale regolamento UE per i prodotti biologici, l'834 del 2007, non contempla la certificazione di gruppo, in quanto si applica proprio alle aziende sotto forma individuale, no? A tutte le aziende agricole dell'Unione Europea di tutte le dimensioni, e devono queste sottoporsi a un rigoroso processo di certificazione verificato poi da un organismo di controllo che viene autorizzato in Italia dal Ministero delle Politiche Agricole, e poi possono così commercializzare i prodotti come biologici. Qui ho fatto 2 esempi dei prodotti che magari comprate sui banchi anche del supermercato ormai da diversi anni, che sono uno appunto un prodotto fresco in cui l'etichetta ha delle indicazioni obbligatorie che sono il logo UE, che è una fogliolina con le stelline bianche su sfondo verde, poi il codice di controllo dell'organismo che fa il controllo, il codice dell'operatore che viene controllato e in più l'indicazione dell'agricoltura se viene fatta in UE, non UE, oppure nel dettaglio dello Stato membro, ad esempio in Italia. A destra invece trovate un'etichetta di un prodotto biologico confezionato che è molto più ricca di informazioni, perché dovete sempre sapere che comunque il controllo si fa dal campo sino alla vendita, quindi deve essere specificato qualunque passaggio, no? Se c'è un fornitore che viene controllato, il distributore e tutti quanti. Questi prodotti biologici non fanno che arrivare appunto alla vendita e sempre di più vengono richiesti dai cittadini, dai noi consumatori, perché comunque il prodotto biologico, possiamo dirlo, piace. Abbiamo sempre puntato all'inizio sulla questione della salute, del fatto che era sano, però insomma adesso fondamentalmente possiamo dire in modo chiaro che piace il prodotto biologico, e il mercato biologico ha raggiunto i 7 miliardi di euro nel 2020
di cui oltre 4,3 miliardi vengono generati nel mercato interno e oltre 2,6 miliardi nelle esportazioni di prodotti italiani. L'Italia addirittura è al secondo posto nel mondo per le vendite in valore di prodotti biologici all'estero, dopo gli Stati Uniti che generano 2,9 miliardi. Il mercato interno vede la prevalenza in questi ultimi anni della grande distribuzione, che significa i supermercati, ipermercati, discount con 48%, i negozi specializzati, che sono lo storico del biologico, che nel 2015 presentavano loro una fetta del 47%, adesso sono un po' diminuiti e stanno al 21%, e poi c'è la filiera corta al 20%, e ho voluto distinguere quelli che sono gli acquisti fuori casa tramite il canale Oreca, cioè della ristorazione e mense, che è all'11%. Queste ultime due fette nel 2020 hanno subito una contrazione, avevano un trend in ascesa, soprattutto il fuori casa, ma con il Covid si è arrestato purtroppo. I prodotti che andiamo ad acquistare per macro categorie sono l'ortofrutta, come vedete nell'anello che vi ho fatto colorato, il lattiero caseari, i derivati dei cereali, che significa i biscotti, la prima colazione, poi il vino, gli oli e poi soprattutto tutti gli altri prodotti confezionati e non, che qui non ho diciamo evidenziato perché sono andata per macro categorie. Vengono tutti quanti coltivati su 2 milioni di ettari in Italia, che corrispondono praticamente al 15,8% della superficie agricola totale italiana. Le aziende sono oltre 80.643 appunto. Qui invece andiamo appunto a vedere che l'articolo 36 del nuovo regolamento, che entrerà in vigore il 1° gennaio del 2022, cioè l'848 del 2018, introduce finalmente la certificazione di gruppo, che era stata da tanto tempo richiesta anche insomma dall'AIAB, da tutti quanti quelli che sono all'interno del biologico, molto fortemente richiesta, proprio perché vedremo poi in seguito quali sono le possibilità che ci offre. Questo articolo 36 definisce però che le aziende, per poter usufruire di questa certificazione di gruppo, devono avere un costo di certificazione superiore al 2% del fatturato biologico o un fatturato inferiore a 25.000 euro annue o superfici massive diverse per tipologie produttive. Il gruppo deve applicare un sistema di controllo interno, che poi spiegherò, e un sistema di commercializzazione comune, soprattutto devono essere tutti in prossimità geografica. Quindi FIRAB, all'interno del progetto Territori Bio, ha voluto indagare proprio sulla fattibilità della certificazione di gruppo e le opportunità che potevano discendere nell'alveo dei biodistretti. Perché nei biodistretti? Perché, come vedete, ci sono una serie di requisiti che ci fanno pensare subito che i biodistretti potrebbero essere diciamo il terreno più fertile per questa certificazione. Il gruppo di lavoro. Il gruppo di lavoro, cioè, sono molto contenta di dire che è un team tutto al femminile, un gruppo di lavoro al femminile. Siamo appunto Giulietta De Biasi, Sandra Furlan per Valore Italia ed io per FIRAB. E no, è una cosa che, perché comunque si è sentito che il team era al femminile, perché questo è un lavoro proprio che prevede che bisogna fare una grande sensibilizzazione per saper lavorare in gruppo, e spesso le donne insomma in questo sono un pochetto più preparate delle volte. L'area di indagine l'ha già spiegata Sandra Furlan, sono i 3 biodistretti dal Biovenezia, Colle Euganea e Bioaltopiano. Il modello che siamo andati a testare prevedeva la definizione di un gruppo di operatori, un sistema di controllo interno e la quota di reispezione, che poi vedremo che cosa significa. È partito soprattutto dall'idea che era quella di sperimentare questo modello in contesti non soltanto culturalmente diversi, perché vedremo insomma le aree sono state diverse a livello culturale, quindi agronomico, ma soprattutto socio-economici diversificati, per capire proprio le ricadute, i limiti e le potenzialità.
E la sperimentazione ha adottato questa metodologia che vedeva la formazione del gruppo di aziende, la definizione del sistema di controllo interno, una predisposizione di documentazione che è molto complicata e abbastanza impegnativa. E tutto questo significa questa parte del sistema di controllo interno e di documentazione lo possiamo definire come un piano di autocontrollo, e quindi l'applicazione di questo piano di autocontrollo e infine il controllo dell'ente di certificazione esterno. Questa mole di lavoro e di sperimentazione è stata qui schematizzata, e vi posso assicurare che è un grossissimo lavoro, perché praticamente quello che chiede ad oggi, poi vedremo insomma se ci saranno per l'articolo 36 degli atti che chiariranno meglio, implementativi e adeguamenti vari, però ad oggi quello che viene definito nell'848 implica che praticamente questa formazione di questo gruppo e di sistema di controllo interno è come se quello che ora fa l'organismo di controllo normale, quello di certificazione, che va a controllare l'azienda, tutto quell'ambaradam di procedure, di lavori che lui ha messo su, checklist, controlli vari, monitoraggi, verifiche, lo deve saper fare questo gruppo. E quindi non è molto facile, nel senso sono piccole aziende che si mettono insieme, quindi deve essere preparato, deve essere formato, deve essere sensibilizzato a che significa una procedura di controllo, non è facile. E quindi ha previsto tra l'altro moltissime riunioni per poter capire come formare il gruppo, che è la parte molto più delicata di questa parte della certificazione di gruppo, e poi soprattutto questa del sistema di controllo interno. Non vi tedio su tutta quanta questa complessità, però quello che vi volevo far capire è che appunto una volta che lavorano per costruire tutta questa mole di manuali, di procedure, e soprattutto vanno a formare quelle aziende, perché all'interno del gruppo a turno si diventa ispettori e si va a controllare appunto i vari membri del gruppo. E tutta questa mole di lavoro poi dopo serve perché questo gruppo di operatori andrà a controllare che cosa? Il 100% dei membri del gruppo nelle loro proprie aziende, e farà una verifica sia documentale che sul campo, come adesso gli fa l'ODC che va a controllarli. Dopo loro redigeranno quindi dei verbali di controllo, faranno delle verifiche, e infine l'organismo di controllo esterno il primo anno farà a campione casuale, andrà a verificare, e successivamente appunto attraverso questa quota di reispezione individuerà delle aziende sulla base dei risultati del sistema di controllo interno su cui andare a operare una verifica che la conformità c'è. Tutto questo lavoro di sperimentazione ha portato già delle prime indicazioni. La prima e più importante è le opportunità. Nei biodistretti abbiamo visto che è grande l'opportunità di poter ridurre i costi di certificazione, soprattutto per le piccole aziende. Poi c'è la possibilità di utilizzare i biodistretti per promuovere lo sviluppo di forme di collaborazione che vanno proprio nella fattibilità della certificazione e commercializzazione dei prodotti. Poi da sviluppare sistemi di controllo interno per verificare proprio la qualità, che può essere una qualità di processo per il biologico o una qualità di prodotto. E infine imparare, diciamo, questo il sintesi è imparare a fare squadra. La criticità invece l'abbiamo vista, non tutte le aziende che erano interessate a partecipare alla nostra sperimentazione potevano rientrare nei requisiti dell'articolo 36, sia per dimensioni che per fatturato. E questo è stato molto importante, perché come già diceva Sandra Furlan, ci sono delle aziende molto belle che sarebbero state interessanti, ma che sono purtroppo vitivinicole e non rientrano nell'articolo 36. Poi c'è la difficoltà della strutturazione iniziale del gruppo. All'inizio il gruppo, cioè bisogna fare tante riunioni per far capire qual è che cosa significa e qual è l'importanza di fare una certificazione. E poi c'è la costituzione di una nuova personalità giuridica che richiede sempre l'848, che significherebbe altri oneri finanziari.
Infine, non meno grave, la commercializzazione tramite un unico soggetto, perché voi dovete pensare che adesso le aziende per sopravvivere non vendono soltanto su un canale di vendita, cioè non è che fanno solo vendita diretta, ma vendono magari al negozio, vendono e-commerce, vendono anche alla grande distribuzione, quindi e invece questo si chiede che tutte quante devono partecipare insieme in quest'unico canale di commercializzazione. Infine, vado quindi alle conclusioni, è molto importante quello che è emerso rispetto invece a un sistema di governance, cioè i biodistretti potrebbero garantire questo, cioè il gestore del sistema potrebbe essere il biodistretto proprio e quindi diventare colui che organizza corsi di assistenza tecnica, di formazione sia per a livello agronomico, ma sia anche a livello così di marketing, insegna soprattutto forma gli ispettori, i revisori interni del sistema di controllo e fornisce una serie tutta di indicazioni. Inoltre il biodistretto può anche valutare una nuova entità giuridica senza ulteriori oneri, ad esempio l'associazione di scopo. Nella sperimentazione su bioaltopiano si è optato per contratto tra biodistretto e aziende che poi sarà implementato dall'organismo di controllo. Per concludere volevo farvi vedere un attimino, come già aveva fatto vedere Sandra, le nostre aree, insomma, diciamo. Allora, andrò veloce. Il biodistretto dei Colli Euganei, bellissime queste colline vulcaniche, i vigneti, gli oliveti, i borghetti. Il Biovenezia avrei dovuto mettere anche qui meravigliosi vigneti, soltanto che ho preferito. Scusami, ma non riusciamo perché tanti ci stanno abbandonando. Ma ho chiuso. Volevo far vedere le aree di sperimentazione del Cavallino Tre Porti, lo so, però giustamente mi avete messo alla fine, io sono stata veloce, non posso più. Hai ragione, scusami. Di altopiano invece sono i pascoli, queste sono le malghe che vengono gestite dalle aziende su concessione dei vari comuni. E infine appunto chiudo citando un coach che diceva: se vuoi che i singoli giocatori diventino dei campioni, premia i campioni. Se invece vuoi che un'intera squadra vinca, allora premia chi sa giocare in squadra. Quindi io ai biodistretti dico, insomma, un buon gioco di squadra. Tanti auguri, ecco. Grazie infinite Alba, mi dicono anche, tanti sono scontenti perché non ti ho lasciato finire tutta la presentazione, però dico a tutti che innanzitutto c'era la diretta su Facebook e dunque potete vederla anche sul nostro profilo Facebook di Argab. Inseriremo nel nostro sito e poi chiedo gentilmente a Alba, me le ha già mandate, ma anche agli altri relatori di mandarmi le loro presentazioni e dunque poi verranno inserite nel sito e scaricabili dal sito e dunque tutti vi potranno conoscere in modo più approfondito. Spero che questo sia solo un inizio, anche per come appunto ci ha detto il biodistretto della Valpolicella e come potrà essere quello di Lusia magari in futuro per creare altre possibilità di aumentare la biodiversità in Italia e i biodistretti. Io ringrazio veramente tutti voi. Mimmo purtroppo appunto è dovuto andare via. Se c'è qualcuno che vuole fare qualche domanda. No, ci sono, ma è tardi, lascia perdere, tardi. Mimmo, vai. No, ripeto, era una cosa semplice, una curiosità. Volevo solo dire che nell'attività di UNAGA e di Arga, appunto, sui biodistretti, noi abbiamo fatto alcune cose, anch'io ho coordinato qualche convegno e volevo anche dire che in generale, no, siccome conosco molto bene e c'è qualcun altro qui di presente che conosce molto bene la Calabria, volevo applaudire a questa iniziativa del biodistretto grecanico, perché penso che queste siano le azioni che facciano bene a quel territorio. E com'è tutto qui è tardi e mi pare molto bene. Grazie Marina e saluti a tutti voi. Grazie a voi tutti. Abelio Marini chiede velocissimo. Velocissimo, vi ringrazio per l'ospitalità, saluto gli amici di Agab e l'occasione per salutare anche Marco, da tanto tempo che non ci si vede, e per chiedere in questi processi di costituzione del biodistretto, siccome noi come WIGUA siamo molto interessati alle tematiche della comunità locale, vorremmo capire se ci sono dei processi, delle procedure
non dico standardizzate, però che vengono seguite per il coinvolgimento delle popolazioni locali, dei vari attori locali, perché penso che questo sia uno degli elementi più critici della funzionalità poi dei biodistretti. Grazie, tutto qua. Ecco, a questa domanda chi vuole rispondere? Posso fare una domanda anch'io? Sì, posso anch'io fare una domanda? Ah, ci picchia! Beh, sì. Ma complimenti. Vorrei chiedere se conoscono gli ecodistretti, gli ecometaetici distretti e i distretti 4.1 che si aggiungono a tutti quelli che abbiamo sentito, che creano, io appartengo al mondo scientifico, che creano una visione non unitaria e intelligibile dei biodistretti. Grazie. Grazie. E l'altra domanda era? Scusi? Posso? Sì, prego. Ecco, allora, io sono Barbara Pianelli e sono la presidente di questa associazione Terra Libera dai Veleni che agisce in Puglia, nella Valle d'Itria, la Valle dei Trulli. Qua io sono a casa e sto appunto in un trullo e sono veneta e quindi mi sono trasferita qui da 25 anni, naturalmente il mio piccolo terreno è tutto assolutamente bio, è una biodiversità assoluta di piante, eccetera, spontanee soprattutto. Volevo, se è possibile, avere i contatti di Sara, perché quando tornerò su, perché vengo su e giù un po', no? E quando tornerò su in Veneto sono molto interessata ad andare a vedere proprio il biodistretto, quello dei Colli Euganei. E poi volevo chiedere invece ad Antonino, perché ho intenzione di andare a trovarlo e vedere la sua realtà. Quello che mi interessava molto era l'aspetto sociale, perché qui al sud c'è molto individualismo e quindi volevo capire in che modo in questi anni lui ha visto dei cambiamenti, perché ha parlato sì di cooperazione, no? Però, ok, un conto è cooperare solo per il guadagno, un conto è cooperare con altri scopi, visto che anche noi ci battiamo per la salvaguardia del nostro ambiente e anche per la valorizzazione di tutto il nostro territorio. È possibile? Non so se Antonino sia ancora in linea. Se c'è. Ecco, comunque, se c'è ancora, allora, intanto do l'indirizzo, se posso, di Sandra, sì. l'indirizzo email sandra.furlan@unipd.it. Aspetta, scusa, Sandra Furlan, poi stavo scrivendo. No, te lo dico io perché mi viene fuori in automatico quello perché ho l'account Zoom per l'università, però la mia mail... Come quello è visibile a tutti, pensavo di poterlo dire. Sì, puoi darlo tranquillamente. Sandra Furlan, allora chiocciola, ero rimasta lì. Unipd.it alla fine. Unipd.it. Università di Padova. Sì, certo. Ecco, però Sandra.Furlan, sai? Sì, ho messo, grazie. Sandra, Antonino, se c'è ancora, se vuole rispondere. Sì, e comunque mi puoi dare un contatto di Antonino, se non c'è? Allora, sicuramente se tu guardi il sito di IAB, adesso non mi sovviene, devi guardare il sito di IAB e vai nella rubrica biodistretti e lì sicuramente trovi. Comunque, ecco, il nostro sito... eccolo qua, Antonino, c'è Antonino. Il microfono mi fa capricci oggi, quindi... Ok. Allora, ti ripeto la domanda, Antonino? No, me la sono appuntata, quindi... ok. Guarda, allora, nel corso degli anni posso dire che è cambiato. Qualcosa è cambiato, soprattutto per quanto riguarda l'aspetto sociale, come diceva e come si è interessata. Sono nate delle cooperative sociali, delle cooperative di giovani che hanno intenzione, quindi non solo quello proprio del profitto, anche se è la parte, diciamo, principale, ma soprattutto quello di promuovere il territorio e soprattutto di creare rete nel sociale.
Ci sono molte, sono nate e sono cresciute nel territorio, anche se non tanto collegate con AIAB, ma conosciamo bene, quindi abbiamo dato qualche volta qualche contributo a delle associazioni anche di persone disabili che stanno lavorando bene e lavorano abbastanza bene. Hanno creato degli orti sociali, hanno creato dei ristoranti dove questi ragazzi, oltre a coltivare, quindi producono, fanno piatti, cucinano e li servono, quindi diciamo hanno creato un circuito chiuso. E in questo, sull'aspetto sociale e culturale, nel corso degli anni è cambiato tanto grazie anche alle associazioni come AIAB e come tante altre associazioni che sono nate nel territorio di promozione. Ci sono tante associazioni di trekking che creano tanto sul sociale, infatti legano la rete degli agriturismi, dei negozi. AIAB noi stiamo lavorando anche sulle scuole, quindi partire sulla didattica con i bambini, che è particolarmente importante, non solo per quanto riguarda anche quello che è poter riuscire a fare capitolati da parte per quanto riguarda le mense biologiche all'interno delle scuole con prodotti locali e naturalmente biologici, ma anche l'aspetto della tutela e salvaguardia sia della biodiversità che dell'agrobiodiversità e di conseguenza quindi del territorio, del patrimonio culturale, storico e architettonico che il nostro territorio insomma offre a chi. Ti aspettiamo. Sì, Antonino, appena posso muovermi, appena ce lo consentono, arrivo. Va benissimo. Noi, anch'io. L'invito è aperto a tutti. Ecco, scusate, ecco, questo per chiudere, spero che nessuno si senta depauperato di qualche risposta, però ecco, per chiudere, speriamo presto di riuscire a visitare poi tutti questi biodistretti che sono veramente bellissimi nella descrizione, e ringrazio veramente tutti per il vostro contributo, è stato molto prezioso. Mi scuso per avervi interrotto quando invece avrei voluto che parlaste e diceste quello che effettivamente vi eravate preparati a dire. Ecco, vi rimando appunto al nostro sito e dove potrete ancora dar vita a questa discussione ancora. Grazie infinite. Grazie, ecco, c'è anche ciao. su Facebook che potete rivedere. Grazie veramente a tutti, una buona serata e un buon fine settimana a tutti. Grazie a voi. Buonasera. Grazie. Grazie. Buonasera. Complimenti e buonasera a tutti. Complimenti a tutti, buonasera. Grazie. Grazie. Grazie.